Sembrano passati mille anni. Sono scappato da quella caverna. Sono diventato Iron Man. Finalmente ora so che cosa devo fare. E sono un cuore. Perché è giusto. Non mi fermo mai. Perché la verità è che non voglio fermarmi. Non c'è nessun permissaggio. Non c'è una serata di beneficenza. Non c'è nulla da firmare. C'è solo la prossima missione. Sei grosso con l'armatura. Tolta quella, che cosa sei? Un genio miliardario playboy filantroco. Il giorno noire è. elements Il giorno noire è. Quello lassù, quello... Quello è il Game Over. E se non sbaglio avevo detto a tutti voi, ai viventi e ai non viventi, che avevamo bisogno di un'armatura intorno al mondo, ve lo ricordate? Stark. Mi conosci? Certo. Non sei l'unico tormentato dalla conoscenza. Il mio tormento sei tu. Quello che ora è resterà sempre la mia più grande creazione. Certo. Il mio sonno è derogato. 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 Grazie a tutti.